Pergusa è il simbolo della siccità in Sicilia. Un'emergenza annunciata. Queste immagini sono di gennaio. Il lago allora era allo stremo. Ora è morto. Pergusa è l'unico lago naturale della Sicilia. O probabilmente dovremmo dire era l'unico lago naturale della Sicilia. Non c'è più acqua. Quello che rimane è una enorme piastra di sale cotta dal sole. Lagoletta dei Laghi è andata a Pergusa per segnalare il danno dovuto alla crisi climatica ma anche all'apatia del gestore, la regione Sicilia. Stesso ragionamento vale, qui come altrove, per la crisi idrica. Da un lato fa sempre più caldo, dall'altro sono anni che ci ripetiamo che le tubature sono un colabrodo, che manca la manutenzione alle dighe, che gli invasi raccolgono meno acqua delle loro capacità. Un fiume di parole che non conosce siccità. Dalla goletta dei Laghi arriva la considerazione che i danni della siccità e della cattiva gestione dell'acqua, oltre a ricadere sulle città e sulle campagne, sul turismo e sull'agroalimentare, danneggiano la biodiversità, quel mosaico di vita animale e vegetale da cui dipende il nostro benessere, oltre che la nostra vita.